L'evento consiste in un corso dedicato ai più piccoli, ai bambini, dai 6 ai 10 anni, per inserirli in questo bellissimo mondo della sicurezza stradale che li renderà sicuramente più consapevoli anche della loro figura di piccoli cittadini, di fruitori delle strade che adesso fortunatamente sono state abilitate anche ai percorsi in bicicletta. Ovviamente questo corso si rende ormai necessario per quella che è tutta l'evoluzione della mobilità sostenibile. Noi portiamo avanti un programma di educazione stradale nelle scuole primarie, è molto importante che ci impegna per tutto l'anno scolastico, quindi ogni iniziativa che è magari diversa, che si svolge in maniera più creativa all'esterno, per noi è importantissima e diamo volentieri il nostro contributo. Quindi saremo di supporto a tutto il team che porterà avanti queste quattro lezioni all'aperto e che addirittura porteranno un piccolo patentino simbolico ai bambini che parteciperanno. Le iscrizioni scadono il 17 di novembre, da domani sarà possibile avere sul sito del Comune il modulo e la mail a cui inviare quel modulo che ovviamente va compilato è prima patente chiocciolacomune.pesaro.pu.it Ci saranno degli istruttori qui dell'associazione We Bike Marche con il supporto della polizia locale. Sono quattro sabati, i corsi saranno divisi in due, quindi ci si potrà iscrivere al primo corso che sarà 20 novembre e 4 dicembre oppure il secondo corso 27 novembre e 11 dicembre. Dalle 9.30 alle 12 si svolgeranno le attività qui all'interno del parco Miralfiori. I ragazzi verranno suddivisi in dei mini gruppi da circa una decina di persone per ogni istruttore. L'augurio è che sia veramente partecipato, è un modo anche per promuovere quello che è il parco della nostra città, farlo vivere e riempirlo di tanti mini bambini che insomma si approcciano a quella che è la prima patente. Siamo città della bicicletta, ci teniamo molto a far utilizzare la bicicletta diciamo con consapevolezza anche con rispetto diciamo all'educazione dell'ambiente, della strada e di ciò che ci circonda.